regista Sasha Wolf, che vi prego di accogliere con un applauso. Allora, è per una curiosa ma in qualche modo significativa coincidenza che vi presentiamo questa sera Mercenaires, insomma pochi giorni dopo una vittoria storica della nazionale italiana di rugby contro il Sudafrica, cosa che non avveniva da, mi pare, circa 14 anni. Perché una curiosa coincidenza? Perché il rugby gioca un ruolo fondamentale in Mercenaires, perché infatti il film racconta la storia di un giovane giocatore di un arcipelago della Polinesia francese che in cerca di riscatto e di fuga da una situazione che lo opprime, anche un rapporto molto conflittuale con il padre, accetta un'offerta di un procuratore sportivo a dir poco losco che gli offre un contratto in Francia. Sbarcato in Francia si accorgerà che quello che si aspettava di trovare è molto differente dalla realtà appunto che va a incontrare. Non vi dico altro ovviamente per non rovinarvi sorprese e il piacere della visione del film e lascio la parola a Sasha, che sarà con noi al termine della proiezione per un Q&A nel quale voi potrete fargli le domande che riterrete opportuno fare e che ci spiegherà qualcosa di più con il suo film, però magari forse ci vuole dire qualcosa sulla nascita di questo progetto che peraltro è un'opera prima. Sasha è un giovane regista che però ha avuto anche l'onore di essere stato presentato prima del Torino Film Festival anche alla Caserne des Réalisateurs del Festival di Cannes. Bonsoir à tous, je suis désolé mais je ne parle pas un mot d'italien. Mais je suis très heureux d'être ici et je voudrais remercier toute l'équipe du festival qui s'est battue pour qu'on puisse présenter le film en DCP ce soir. Ça a été très compliqué parce qu'on a eu un problème de frontières, de rapatriement, enfin bon voilà, jusqu'à la dernière minute ça a été un petit peu tendu et l'équipe du festival a fait vraiment un travail incroyable et du coup voilà, je voulais tous les remercier du fond du cœur. Et voilà, du coup vous pourrez voir le film dans de bonnes conditions. Grazie a tutti di essere qui questa sera, purtroppo non parlo neanche una parola di italiano, sono davvero felice di poter essere insieme a voi e di presentarvi il film nelle migliori condizioni grazie allo sforzo che ha profuso la squadra del Torino Film Festival per riuscire ad avere il DCP, che ha avuto un complicato viaggio e problemi di frontiera. Grazie davvero di cuore per tutto quello che avete fatto e sono felice che possiate vedere il film. Je serai là tout à l'heure pour répondre à vos questions, donc je ne vais pas trop vous parler du film avant le début de la projection. Je peux simplement vous expliquer un petit peu comment il est né. Au tout début, j'avais envie de faire un film autour du rugby parce que je trouvais que c'était un sport qui était très peu filmé au cinéma et que je trouvais qu'il avait un potentiel physique et dramaturgique très grand. Moi, j'ai toujours adoré les films de boxe, par exemple, comme Fat City de John Huston, Rocco et ses frères. Nous avons gagné ce soir de Robert Wise, fait tous ces films, mais dans le rugby finalement il y a le même potentiel mais je trouve qu'il n'était pas vraiment exploité. Vi spiego comunque come è nato questo film. All'inizio c'è stata la voglia di fare un film sul rugby, uno sport che è poco rappresentato al cinema e che secondo me ha un potenziale sul piano fisico e drammatico che equivale a quello del pugilato, che invece è stato rappresentato in capolavori come Fat City di Clint Eastwood e Rocco e i suoi fratelli, e trovavo che il rugby meritasse di essere visto di più. Et ensuite, bon, j'avais cette idée mais qui était un peu vague et il se trouve que j'ai lu un article un jour dans Le Monde qui parlait des joueurs en fait étrangers dans les toutes petites équipes de championnat de France, les équipes amateurs. C'était surtout des joueurs qui venaient des Samoa, des Fidji, des Tonga, d'Afrique du Sud, de Roumanie, de Géorgie et qui étaient souvent payés très peu, logés dans des mobil-homes et qui envoyaient la majeure partie de leur argent au pays. Et je me suis dit tiens là il y a un sujet intéressant. Et il se trouve qu'en continuant ces recherches, j'ai rencontré Paki, qui joue le rôle d'Abraham dans le film. Et Paki est wallisien. Et les Wallisiens sont français. Ils sont français d'ailleurs, de l'autre bout du monde. Et finalement, le sujet du film a dévié. C'est-à-dire que plutôt que de parler de rugby, le rugby est toujours présent dans le film, mais le film s'est interrogé sur cette question de l'identité française, en fait, et de qu'est-ce que c'est qu'être français quand on vient de l'autre bout du monde.
E si è aggiunta a questa idea la scoperta di una realtà attraverso un articolo che è apparso su Le Monde, che parlava dell'ingaggio di giocatori stranieri nelle piccole squadre di rugby amatoriali. Sono spesso giocatori che vengono dagli arcipelaghi del Pacifico, da Samoa, dalle Figi, dal Tonga, ma anche dalla Romania e dalla Georgia. Sono persone pagate pochissimo, che spesso vengono ospitate in dei camper, in delle roulotte, e che scelgono questi ingaggi per poter mandare soldi a casa. E ho incontrato Paki, che è quello che nel film interpreta il personaggio di Abraham, e Paki è un abitante appunto dell'arcipelago di Wallis, che è francese a pieno titolo, ma è un francese dall'altra parte del mondo, e quindi il soggetto del film a quel punto si è un po' modificato, perché ha avuto a che vedere con l'identità francese quando non si vive in Francia. Je vous souhaite à tous une très bonne soirée, une bonne projection et à tout à l'heure.